Fatevi avanti! Non avvicinatevi! Che diavolo sei! Finalmente posso conoscerti! Aspettavo da tempo questo momento! Tu sei il re di O'Koop, giusto? Il mio nome è Shuren, figlio del fuoco! Ho capito! Il tuo destino è già segnato, Shuren! Sono qui per vendicare la morte di mio fratello! Perché ormai non ti restano che pochi minuti da vivere! Vieni avanti e combatti, figlio del fuoco! Morirai, Raul! Non riuscirai a perdicere il fuoco! È tempo di lottare! Primo, Raul! Combattete! Sei il più piccolo di un granello di sabbia! Mi dispiace, figlio del fuoco, ma la tua gamma è troppo debole per smogliere il grande regno di una tua ambizione! Morirai! Adai il più piccolo di un granello di sabbia! Non sei morto! La mia forza non ti ha permesso di uccidermi e di portare a termine il tuo piano! Rialzati e combatti! Secondo round! Combattete! La mia forza non ti ha permesso di uccidermi e di portare a termine il tuo piano di un granello di sabbia! Non ti dispiace, figlio del fuoco, ma la tua gamma è troppo debole! Non ti ha permesso di uccidermi e di portare a termine il grande regno di una tua ambizione! Non ti ha permesso di uccidermi e di portare a termine il tuo piano di sabbia! Ma ch Ну ti ha permesso di uccidermi e di portare a termine il tuo piano di sabbia!